Fai! Amici rapper musicale, DJ discoteca, DJ canzone discoteca, Novembre Neomelodica, Gianni Fiorellino, Super Napoli, Alessio, Radio Napoli, DJ grande scampino, Pasquale Pierino, Antone Samsa, Animal Sings Neomelodico Napoletano, come sinfonia, Mariano Barbatus, Emanuele Rocchi, ancora noi, Lino Pierino, questa notte c'è una follia, Edenlandia, in concetto napoletano, Raffaele McQueen, Lino Pierino, Simona Clò, Angela Sidney, Articoli Jaguari, Amici Kazumi, Gigi D'Alessio, Gigi Finizio, Rosario Miraggio, Franco Ricciardo, tu, Ricciardo, tu, It Sangue Napoletano, Raffaele McQueen, Numerodica, Nazione Comitiva Canta e Sogna, Animali Cantanti, Raffaele McQueen, Antonio Samson, Passi Rock, Compilation, English Nipples, le famose di Gigi D'Alessio, Super Napoli, Jolier, Luca, Celina Mango, Sté, Ivan Granatino e tanti altri, Sanremo Napoletano, Animal Sings, Raffaele DJ, Pasquale Pierino, Michelangelo Rumbo, Francesco Jake, Sabrina Hardy,